macchina? No. Ci mettono la benzina. Tu ne hai bevuti molti? Ne ho bevuti tanti da andare in pallone. Perché si ride? No, ma me l'hanno detto. Una vera cattiveria. Oh, devo anche metterti in guardia a proposito di un certo Lord... Sì. Un certo Lord George, Dio sa un sacco come si chiama, non ricordo. Si è offerto di accompagnarmi a casa e io gli ho detto grazie. E una volta nel tassì, non so cosa è successo, il fatto è che mi sono trovata conciata in quel modo. Lui è stato portato a casa sua. Ma io ero svanita, ero in pallone. Nessuno mi ha chiesto dove abitavo. E come sei arrivata qui? È stato Lord Chris, si chiama... Gerald mi ha portato qui. Mi hanno fasciato i piedi, mi hanno dato del caffè. Uno mi ha chiesto un autografo per la cugina Marilina. Oh, mi sento a pezzi. Avanti, bevi questo. No, niente caffè, mi rifiuto di bere altro. Puoi darmelo solo per via intervenuta. Sono stufa di tutto questo mandato. Lo so, ma fai la brava, bevi questo, Mi porti a casa? No, sono venuto per portarti a fianco. No, non faccio illusioni, laggiù non ci vado, non tornerò in quel teatro mai più. Ma là ti aspetta. Non me ne importa proprio un picco, invitano a tutti di tornare il prossimo autunno. Ti è esaurito. E io faccio sempre degli esauriti. Non puoi mancare, ti aspettano, Giorgio. Giorgio, io e 2500 spettatori, lo so, che aspetti ne vado nel diavolo. Mi dispiace, ma non posso morire per loro. Sono un essere umano. Non voglio essere sbattuta come uno zavaglione. Per una volta voglio pensare a me. Solo a me. Sono padrona di me stessa. Ho il diritto di fare quello che mi pare e piace. E nessuno, dico nessuno, ha il diritto di farmi domande. Sai che tutto questo non è vero, no? È proprio vero, Torrento. Cambia tutto. E ti garantisco che non lo deluderai perché penserò io ad impedirtelo. Credi di costringermi a cantare? Credi di riuscirci? Credi che George possa farlo? Ida? George, puoi trascinarmi fino a... Ma non puoi costringermi a cantare. Io canto per me stessa. Canto soltanto quando voglio. E quando ne ho voglia. E solo per me. Sì. Canto per mio piacere personale. Solo quando voglio. Ma grattati a questo se ti fa piacere. È un tuo diritto. Un mio diritto. Mi sono aggrappata a tutte le cose false della vita. E ho sempre buttato via quelle buone. Mi spieghi perché faccio così? No, non so dirti perché fai così. Ma quello che posso dirti è che farai canti. Non importa. Ti assicuro che non mi importa un corno del tuo spettacolo, ma non devi tradire te stessa. Non mi chiamavi così. Non ho potuto più chiamarti così. Vieni qui, ti prego, guardami negli occhi, mi ascolti. Un'altra cosa non sono stato in grado di dirti per tanti anni. No. Ti prego, non dirla. Perché se adesso dovessi dirmela, e poi non fosse vero, ne morirei, ne morirei. Ma è la verità. Ti amo. Calda, aiutami. Non legavamo. Noi due sì. Il resto non legava.
tutta una cosa assurda. L'amore non lo è. Sì. L'amore non lo è. Non è mai assurdo. Fai meglio ora. Sto bene. Ma dovrai essere tu piuttosto ad aiutarmi a camminare. Gliela fai? Lo sai? Gli attori dicono che quando uno è entrato in scena non sente più nessun dolore. Quando il riflettore ti centra, uno non sente più niente. Ma è tutta una bugia. Resterai accanto a me. Non ti lascerò. Per quanto? Fino a quando starai di nuovo in piedi. Sento per te un'infinita compassione e un'infinita tristezza. Strong!
till a cough, cough, horn, and the rooster starts to crow, crow, crow. When I see your I could go on, I could go on singing till the moon.